Buonas tardes, cavalieros. Buonas tardes. Calore, no? Sì. Una cerveza, por favor. Buonas tardes, buonas tardes. Buonas tardes, buonas tardes. Buonas tardes, buonas tardes. Per quanto riguarda l'argetto di Argentina? Ah, l'algetto di Klima? Io sono schweinebauer. Io sono il Schneider. Da mia figlia. Ho fatto il mio figlio di Düsseldorf. Voi i miei amici? Ah, sì. E come è il nome? Non c'è nessun nome. Il nome è stato chiamato. weggenommen. Schweine bauern und schneidern. Blut und Ehre. Ja, was würden Sie gerne zuerst verlieren? Wir hatten unsere Befehle. Ach so, Blut. Na los, schieß! Let's just say I'm Frankenstein's monster. I'm looking for my creator. Let's just say I'm Frankenstein.